Buongiorno, di Crisalide, sogno nel prato. Oggi fra l'erba ho letto poesie ai bimbi della Margherita. Sono entrata nelle sale del palazzo dei Bottondoro e ho fatto un sogno dove tu eri sultano dei tulipani bianchi. Profumavi come la gardenia primavera e insieme al fior di pesco ho riso per la meraviglia del tuo turbante di primule gialle.